In Val di Zoldo, su una radura tra gli abeti, proprio sotto i primi contrafforti del gruppo Tamer San Sebastiano, poco discosto dal VAC, il delizioso laghetto alimentato dalla vicina cascata, domenica 16 agosto il coro Giovani Val di Zoldo si è esibito nel tradizionale concerto di canti popolari. Dammi la mantia antenna, che son di là del fosso, che traversar non posso, che mi fa male ai piedi. Ormai un appuntamento fisso per valligiani e turisti, l'iniziativa è nata dall'idea del maestro Diego Pancera di far riecheggiare le voci giovanili della valle sotto le maestose cime anche per celebrare la natura e la cultura del luogo. Con la collaborazione del comune di Val di Zoldo è stata ricreata una carbonaia, il cosiddetto poiat, la catasta di legna per la produzione di carbone che serviva per la lavorazione del ferro nelle fucine della valle. I ragazzi, tutti tra i 18 e i 25 anni, pur rispettando i limiti sanitari imposti, hanno offerto al pubblico il proprio repertorio, un'esperienza molto apprezzata dagli ascoltatori che ha coniugato arte e natura nella magica cornice della Val di Zoldo. Quando scende,